Lavorare meno, lavorare tutti è il monito lanciato dai vertici della CISL Belluno Treviso. Maria Cristina Piovesana, presidente di Unindustria a Treviso, tra gli ospiti del congresso del sindacato, però propone una ricetta alternativa che non guardi solo ai diritti. L'Italia è stata costruita anche sui doveri, anche sulla voglia, soprattutto sulla voglia di fare, sul sacrificio. È una parola che sembra quasi bandita, non si deve più parlare di sacrificio, invece sì, dobbiamo riparlare ai nostri giovani e raccontare che le cose si costruiscono non perché è facile, non perché basta un click, non perché ci sono le app, ma dietro qualsiasi progetto, dietro qualsiasi evoluzione c'è stata gente che ha sacrificato anni interi della propria vita e dobbiamo recuperare questo senso di solidarietà, questo senso di comunità. Perché quando lavori per una comunità sei disposto anche a sacrificarti, quando lavori per la tua famiglia sei disposto anche a dormire qualche ora in meno e a lavorare qualche ora in più. Perciò se c'è una ricetta che vorrei proporvi è senso di responsabilità, coraggio e determinazione, oltre a il lavorare di più, perché non sono convinta che si crei lavoro se si lavora meno. Quella distribuzione della quale noi parliamo in maniera teorica non funziona. Noi abbiamo bisogno di fare come facemmo un tempo, come tanti di quelli che oggi hanno i capelli bianchi qui hanno fatto. Lavorare di più per creare maggiori opportunità. Opportunità queste che andrebbero a beneficio soprattutto delle nuove generazioni. La leader degli industriali trevigiani infatti respinge l'idea che l'Italia e Treviso non siano un paese per giovani. In questi ultimi tempi si sente tanto che questa è una nazione non per i giovani. Noi vogliamo invece che Treviso effettivamente venga riconosciuta per ciò che realmente è, cioè un territorio dove i giovani possono trovare la loro realizzazione.